Scompare all'età di 75 anni l'eroe degli spaghetti western, ma anche l'interprete di tanto cinema d'autore, da Lucchino Visconti a Mario Monicelli. Giuliano Gemma è morto in seguito a un grave incidente stradale avvenuto a Cervetteri vicino a Roma. Era arrivato al cinema giovanissimo, prima come controfigura per le sue doti atletiche.